Ciao, io sono Israele Martinez e questa volta vi parlerò di Pushkin. Dopo continueremo questa piccola esposizione con il mio compagno Esteban con la vita e un po' dell'opera di Rumi. Poi continuerà la mia compagna Adriana con un po' della vita e l'opera di Francesco Battista e finiremo con la mia compagna Alison e una piccola esposizione su Henri Matisse. Bene, andiamo avanti. Vediamo quindi che questo poeta, questo scrittore di origine russo, in realtà è nato nel 1799 e è morto giovanissimo al 1837. Aveva quindi 38 anni quando sfortunatamente è morto. Come è morto e quali sono alcune delle sue opere più importanti, le scopriremo in un momento. Vediamolo quindi più a profondità. Bene, questi primi anni vediamo che, nate giusto a Mosca, l'infanzia di Pushkin si svolse in un ambiente piuttosto disordinato, ma colto e favorevole a sviluppare una tendenza proprio dalla cultura alla letteratura. Vediamo da un altro che lo zio era un poeta abbastanza noto e dall'altro il suo padre scriveva anche piccoli versi e in relazione anche di amicizia con i migliori scrittori del tempo in questa Russia. Vediamo anche che questa atmosfera letteraria continuò facendo un po' di riferimento e svolgendo questa capacità di letteratura, di scrittura in questo piccolo bambino. Già proprio quando era giovane si iscrisse in questo liceo Karskoe Selo, dove egli entrò nel 1811 e dove trascorse 6 anni e deve con discepoli giovanni amanti della filosofia come Kaveri e Karaev e futuri poeti come Delvig e Kjellbecker, con i quali strinse duratura un'amicizia. Continuiamo. Vediamo dopo che Pushkin ha continuato facendo questa lavoro di scrittore, ma un scrittore che soltanto scriveva da lui in questo caso, ma anche scriveva anche per i suoi compagni, quindi ha avuto una piccola fama nel liceo e poi ha avuto anche la fama al di là del liceo per le proprie lettere che scriveva. Vediamo quindi che a Pietroburgo anche entrò in contatto con l'ambiente rivoluzionario e divenne portavoce di nuove idee politiche e letterarie. Purtroppo queste idee gli costeranno l'esilio nel 1820. Poi vediamo che durante il periodo di allontanamento dalla capitale viaggiò nel Caucaso e visse in varie città dell'imperio, componendo poemi influenzati dal romanticismo byroniano. Quindi in questa etapa, in questo momento della vita dello scrittore, vediamo che anche quell'ambiente vicino alla natura aiuta giusto a fare anche dell'ispirazione per le scritte, ma non solo la natura, anche alcuni momenti un po' strani, nel senso che non sempre può vedere e riflettere su quello che sente, anche a momenti complessi perché si trova anche come un piccolo militare ehm, mh, avvicinato, possiamo dirlo, con un altro ambiente. In questo caso vediamo che questa esperienza lo porterà anche a avere dei problemi, soprattutto con quello dei capi, che le esigeranno anche qualche cosa, per esempio che non continui a leggere, o dall'altro anche uno di questi capi farà una denuncia contro lui, dicendo che eh, proprio Pushkin non aveva in realtà un desiderio di continuare lavorando da un lato e dall'altro che Pushkin in realtà era ateo. Quindi ricordiamo che in questo momento la Russia aveva anche una forte dipendenza riguardo al potere della Chiesa ortodossa. Quindi essere ateo potrebbe portarci ad avere tanti problemi sia con il zar che con la propria Chiesa e la società di quel momento. Quindi ha scelto questo uomo di non trovarsi in questo momento della propria vita,
non in Russia, non in Mosca, ma per un desiderio proprio, in realtà perché è esiliato per questo. Quindi questo esilio lo porta un'altra volta a riflettere sulla propria vita e queste riflessioni anche faranno un- una specie di risultato ottimo perché sono state combinate o intrecciate con l'ispirazione di Byron e anche shakespeariana perché anche in questo momento il poeta e lo scrittore dei romanzi comincia a leggere e leggere con tanta passione. Vediamo. Quando torna dopo la morte di questo zar Alessandro, torna con il zar Nicolà I, ma vediamo che questo zar anche dice sì, puoi tornare alla Russia, ma ricorda che eh, sei allontanato di questa capitale, di Mosca, perché hai avuto problemi politici, quindi ti vediamo o ti vedremo sempre con qualche sospetto perché non va bene che un scrittore riflette sulla politica, in questo caso in una Russia che ha un controllo, sì, in una monarchia assolutista, in questo caso. Bene, continuiamo dicendo che questo uomo anche ha avuto eh, dei momenti buoni, anche dopo del 1830 ha continuato a riflettere sul Eugenio Onegin, dove ha scritto anche questa novella che, se non mi sbaglio, ha avuto un processo tra 3 e 5 anni per essere stata scritta e finita e poi pubblicata. Poi scrive anche un po' di poesie, vediamo anche che riesce a avere una sposa, si sposa con si sposa con questa ragazza, ma alla fine vediamo che la vita di questo scrittore finisce molto pronto perché è stato assassinato in una specie di combatte, di lotta con un altro ragazzo. Quindi eh, muore questo scrittore, ma la leggenda, la influenza di questo scrittore continua ancora oggi. Quindi oggi ci sarà un'opportunità, al di là di conoscere questo scrittore, di conoscere un po' della opera. Non la opera che è molto comune come quello di Eugenio Oneghi, mi riferisco in questo caso alla opera poetica. Questa opera poetica la possiamo trovare in giusto diverse poesie, ma in questo caso non parleremo di tante poesie, soltanto vi condivido alcune. Comincio con questa di Il magico istante. La faccio più grande, però si veda meglio. Dice Il magico istante, poesia del 1825. Ricordo il magico istante, davanti mi eri apparsa tu, come fuggevole visione, pieno di limpida beltà, nei disperati miei tormenti, nel chiasso della vanità, tenera udivo la tua voce, sognavo i cari lineamenti. Anni trascorsero, bufferi gli antichi sogni, poi travolsero, e scordai la tenera voce, i tuoi sublimi lineamenti, e in silenzio passavo i giorni, recluso nel vuoto grigiore. Nella mia remota e oscura reclusione trascorrevano quietamente i miei giorni, senza deità, senza ispirazione, senza lacrime, senza vita, senza amore. Ma venne dall'animo risveglio, ed ecco di nuovo sei apparsa tu, come una visione fugace, come il geno della pura bellezza, e il cuore batte nell'inebriamento, e sono per esso risuscitati di nuovo, e la divinità, e l'ispirazione, e la vita, e le lacrime, e l'amore. Quindi abbiamo due possibili vie per parlare e riflettere di questa poesia, che fa riferimento giusto da un lato all'amore, ma da un lato anche a questa ispirazione che, che ci porta a questo sentimento o questa forza anche la possiamo dire. In questo caso, il poeta vede o sente, meglio detto, questa ispirazione attraverso apparentemente la visione o quando guarda giusto agli occhi di una ragazza.
Quindi possiamo dire che ci sono due vie di interpretarlo, nel senso che possiamo dire di sì, che quel magico ricordo, quel magico istante fa riferimento in realtà a conoscimento, alla conoscenza, in questo caso, che si ottiene il poeta dopo essersi ispirato, ma questa conoscenza ha anche il risultato dell'incontro giusto con un'altra persona, in questo caso una persona che lo porta a vedere la vita di un'altra maniera. Vediamo che questa persona ha anche una tenera voce, ha sublimi lineamenti, bene, quindi ricorda anche qualche cosa riguardo a questa persona che proprio è amata dal poeta. Continuamos con el siguiente poema. ¿Qué te importa del mio nome? ¿Qué te importa del mio nome? Eso morirá como el triste rumore dell'onda che bate contra una lontana rifa, come un suono notturno in un profondo bosco. Eso sul foglietto di un album lascerà una morta traccia, simile al ricamo di un'iscrizione tombale in una lingua sconosciuta. Che c'è in questo nome? Da tempo dimenticato, nell'agitazione nuove e ribelli, alla tua anima esso non darà puri, teneri ricordi. Ma nel giorno della tristezza, nella quiete, pronuncialo con nostalgia. Di, c'è una memoria di me, c'è al mondo un cuore nel quale io vivo. In questo caso fa una riflessione che possiamo capire in una prima lettura senza approfondire tanto, che una lettura più esistenziale, no? Dipendo di un altro per essere capito e riconosciuto come un essere umano e anche in questo caso ricordato come un essere che è esistito in realtà, che anche porta un significato preciso. Ma questa precisazione del significato anche fa riferimento all'importanza di avere un intreccio, un rapporto affettivo con un altro, non precisamente sempre in un senso carnale, possiamo anche pensare in un senso più amoroso, in un senso più platonico, capire che quello che facciamo giorno dopo giorno ha delle conseguenze, ma non solo per noi che scegliamo, che diciamo di no, di sì a qualche cosa, ha anche delle conseguenze per quelle persone che seguono a quelle decisioni che già abbiamo preso in realtà. Quindi per quello anche fa una nostalgia, in questo caso questa poesia, perché dice, il mio nome verrà dimenticato qualche giorno, come è proprio il percorso della natura, qualche giorno le cose finiranno e non saranno mai ricordate, mentre non si trovi o non si trovi un altro, un'altra che possa ricordare quello che è successo, quindi quello che non in un senso solo storico, in un senso più emotivo. Ricordatevi che in questo caso la memoria è giusto il risultato non solo delle cose che impariamo a scuola, ma anche il risultato della propria esperienza, la esperienza di vita, i buoni momenti, i buoni ricordi e anche i cattivi momenti che ci sono, giusto? Eh, parte del mondo anche dell'essere umano. Continuo con questo che ci fa pensare tanto da un lato alla Divina Commedia e peraltro un pochino riguardo ai momenti difficili eh, davanti ai momenti, possiamo dire, mh, di gioia o proprio di felicità. Vediamo perché. L'angelo. Alle porte dell'Eden un tenero angelo con la testa china risplendeva, e un demone tenebroso e ribelle volava sull'abisso dell'inferno. Lo spirito della negazione, lo spirito del dubbio, mirava quel puro angelo, e un involontario calore di tenerezza per la prima volta confusamente provò. Perdonami, disse, io ti ho veduto, e tu non invano mai splendevi. Non tutto io nel cielo ho odiato, non tutto nel mondo ho disprezzato. Quindi abbiamo questa immagine di un demone vedendo dal sotto all'alto, da lassù laggiù, un angelo e vedere questo angelo fa sentire una nuova emozione,
a questo demone che soltanto vedeva con qualche negazione, possiamo anche pensare con qualche sofferenza, il mondo, in questo caso l'inferno, ma vedere un'altra cosa diversa, una cosa bella, anche ha fatto eh, che questa emozione è stata presente in questo personaggio. Infatti fa una riflessione profonda, no? Dice, perdonami, dice, io ti ho veduto e tu non invano mi splendevi, non tutto io nel cielo ho odiato, non tutto nel mondo ho disprezzato. Quindi questo demone possiamo dire anche più vicino al sentimento umano di dire, sì, vedo soltanto quello che mi pare che sia lo normale, quello che so che ha a che vedere con la maniera precisa, possiamo dire quadrata, di capire il mondo. In questo caso possiamo pensarlo come una maniera cattiva, una maniera quadrata, limitata, sempre vedendo, sentendo quello delle emozioni più basse, ma ho visto una cosa che mi è sembrato bella, sì, mi è sembrato bella, e mi ha anche fatto capire che il mondo, la vita è una cosa più complessa che anche si compone di altri ricordi, di altre cose. Continuiamo con il fiore. Dice il fiore, un fiore secco, un fiore senza profumo, dimenticato in un libro io vedo, ed ecco che già di un strano sogno si è colmata l'anima mia. Dove è fiorito? Quando? In quelle primavera. E il lungo è fiorito? E chi l'ha colto? Una mano nota o forse estranea? E chi l'ha posto in questo libro? Forse in ricordo di un tenero incontro o di un fatale abbandono, oppure di una passeggiata solitaria nel silenzio dei campi, nell'ombra dei boschi. E lui è vivo? Ed è viva lei? E ora dove è il loro angolino? O forse sono già appassiti come questo fiore sconosciuto? La riflessione che ci trasmette questa poesia è molto profonda perché il poeta comincia a fare questo pensiero attraverso una cosa semplice o possiamo pensare, tra virgolette, semplice. Perché? Perché attraverso una semplicità costruisce un piccolo mondo di riflessioni, quindi dal piccolo al più grande, come lo fanno anche non solo i poeti, anche i filosofi. In questo caso vediamo che questo poeta fa una riflessione sulla propria vita, nel senso che vede un oggetto che non appartiene al mondo proprio del libro, al di là delle lettere, delle pagine, delle coperte, che fanno che il libro sia giusto un oggetto preciso per leggere, per godere o anche per avere delle polvere nel nostro librero o nella nostra biblioteca, anche è un oggetto che ci trasmette un significato, cioè possiamo pensare che è un oggetto con qualche cosa molto umana, non solo perché è un prodotto umano, anche perché lo abbiamo toccato, lo abbiamo condiviso, regalato, letto a voce alta per un altro o un'altra persona. E quindi l'oggetto da sé, o in sé, meglio detto, ha una storia per raccontare, in questo caso, questo oggetto non solo è il libro, è il fiore che si trova dentro di questo libro. In spagnolo abbiamo tante referenze riguardo a questo del libro e La Rosa, la canzone che ricordo in più che fa riferimento a questo del tempo, una rosa e il libro, si chiama Volvere, che anche abbiamo due versioni diverse, una in rock e una più in modo di ballata. Bene, tornando in questo caso alla poesia, vediamo che possiamo fare qualche collegamento, nel senso che il fiore ci permette anche di chiederci chi potrebbe essere quello che ha lasciato quel fiore, dove si trova, cosa fa. Quindi possiamo anche pensare un pochino riguardo all'immaginazione del proprio poeta, anche come se fosse un bambino, ¿no? Perché
continua a riflettere nel significato che può avere questa rosa o questo fiore nel libro, dove si trovano in questi momenti quelli che sono stati i soggetti, ehm, sia quello che ha messo il fiore o quello che ha lasciato il libro in una biblioteca, cioè degli oggetti, un'altra volta, che ci raccontano una storia e anche ci portano a riflettere cosa possiamo fare o possiamo pensare riguardo a una storia sempre in specifico. E perché no pensare anche nella propria esperienza di vita o in un altro momento quando abbiamo fatto questo, abbiamo scelto un fiore per metterlo su un libro e pensare in una persona amata o in un momento bello della nostra vita. Continuiamo un po' in un senso melancolico perché leggeremo ancora questa poesia che si chiama L'Addio, una poesia scritta nel 1830. Vediamola. Il tuo volto una volta ancora, con la mente oso carezzare, in sogno con la forza del cuore, con diletto triste esitante, il tuo amore per me ricordare. Il nostro tempo fugge via, tutto muta e porta via con sé. Per il tuo poeta, diletta mia, di tenebra tu sei già vestita, e anche il poeta è morto per te. Accogli dunque, amica lontana, l'addio del mio cuore attristato, come sposa che vedova rimane, come amico che abbraccia il silenzio, un amico che viene esiliato. Quindi vediamo una specie di saluto riguardo a una persona, un essere amato, in questo caso una donna, per quella immagine della vedova, di cui il poeta si allontana. Quindi solo potrà eh, pensare o potrà rimanere con il ricordo di questa ragazza amata o di questa persona amata, e sempre prendendo in conto che tutto per bene o per male finisce, e in questo caso anche sottolinea quella questione del tempo. Il nostro tempo fugge via, tutto muta e porta via con sé, tutto sempre sta in continuo cambio, ma anche il poeta ha qualche speranza di mm, che questa ragazza, questa persona amata, possa anche averlo in mente dopo questo tempo. Nonostante questo, il poeta sempre dice questo addio sempre sarà difficile, per quello dice mio cuore è attristato. Ma non finiamo sempre questa lezione, o meglio detto, questa esposizione o riflessione riguardo o a queste poesie, perché abbiamo visto più di una, eh, di Pushkin. Vediamo anche un'altra maniera di incoraggiarci e vedere che ho quei cattivi momenti o dall'altro quei momenti più tristi, ehm, dove abbiamo lasciato un ragazzo, una ragazza, o dall'altro ci siamo stati lasciati da un ragazzo, da una ragazza, o abbiamo perso un cane, un gattino, non so, che la vita pare che sia più difficile, più buia di quello che è, ci dirà anche Pushkin, se la vita ti inganna, se la vita ti inganna di continuo, non rattristarti ogni volta. Se lo sconfronto ti assale, sopporta. Il giorno dell'allegria è vicino, il cuore nella vita futura. Se in esso oggi provi tristezza, è solo un attimo, niente dura. Tutto passerà, la gioia ti aspetta. Quindi, come un filosofo, lo potrebbe aver detto Marco Aurelio o qualche stoico o anche qualche altro poeta come Pausanias, ci diranno, bene, sei triste, hai qualche sentimento, possiamo dire un po' complesso, non di allegria, mm, insomma, hai un momento buio nella tua vita, ricordati, tutto cambia, tutto diventa. E oggi, nonostante tu ti trovi eh, più triste, più serio, più arrabbiato, anche puoi sentirti in qualche altro momento felice, contento, allegro, godendo un po' la vita in realtà. Quindi
In questo caso possiamo prendere questa poesia anche come un consiglio, come una frase o delle frasi per la nostra vita o quei giorni difficili. Se la vita mi inganna di continuo, non devo rattristarmi sempre, ogni volta. Se lo sconforto mi assale, devo sopportare. L'allegria è vicina, ma sempre devo pensare che tutto è un attimo. Niente dura, tutto passerà, ma in questo caso la gioia sempre ci aspetterà. Bene, se non altro da dire, questo è stato tutto dalla mia parte e vi ringrazio per la vostra attenzione. Ci vediamo per un altro video o un'altra riflessione riguardo alla letteratura italiana. Ciao.